Spermati Basti, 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 per favore Ma Pobby, no Pobby, no Pobby E' nuovo Pobby, mozzica, mozzica l'orecchio, Pobby Ma questa che vengo a mettere, ma è una coperta che dice no Popi, leccona, leccona, ciao leccona, ciao leccona Eh, hai fatto l'allergia forza, allergica a te, dai, leccala, leccala Popi L'orecchia, dai, fallo passare l'altra, vai, Popi